E' il profumo di rose, di carofa, di pansella, a me non basta perdere perché puzzo e puzzo forte. Io so tutto, tocco tutto, sgombiscio tutto. Sono un bel giovannotti, sono un'auvelli. Più bella, è più superba che prima, grazie. Tu, essere o non essere, sono un mondo dei più frettini, sono petrolini. Tutti al circo dei fratelli vellei, devi smacabrare, non esiste un fenomeno petrolini. Gastone, grazie, grazie, grazie. Grazie.